Ho messo da parte dei soldi. Voglio aprire un conto al tuo nome. I mobili a casa mia valgono parecchio, puoi vendere la macchina. Beto, sta zitto. Che vuoi dire? Io non posso ritornare in ospedale. Scusa ma non ce la faccio. Io morirò, Jessica. Indietro non si torna. Ma il quando e il come vorrei deciderli da solo. No. No. Ho seguito ogni tuo minimo passo. L'ho appoggiato ogni tua scelta. E ora tu mi vieni a dire che non vuoi passare ogni maledetto giorno che ti resta insieme a me. Ho altra scelta. Sì che ce l'hai. E quale? Quella di restare con me. Paperina. Fa un culo il tuo paperina. You again. You again.